Ciao Bloom, che carina che sei Un secondo per favore, dai Per un pelo ragazzi Avete trovato i proprietari del cavallo? Quindi tra qualche minuto arriveranno per portarsi via il cavallo, Giorgia Buongiorno a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video E oggi non vedo l'ora di andare a giocare con la mia cavalla Bloom È già da un mese che è qui e ormai penso che non la verranno a prendere mai più Adesso mi vesto, mi lavo i denti, mi spazzano ovviamente, guardate che capelli E vado subito a giocare con lei Oh, buongiorno Giorgia, abbiamo un bacino Che fai? Che puoi fare? Stiamo andando sul babbo Non lo so Vado a giocare con la mia cavalla Bloom Sì, però ti raccomando Giorgia, per favore Non gli farei fare la cacca in tutto il giardino come gli altri giorni, va bene? Oh, va bene A dopo A dopo, tanto pulisce lui Spero che prima o poi vengono a prenderselo perché non ne posso più ragazzi Bloom, Bloom, sono qui, sto arrivando, non ti preoccupare Oh ragazzi, è bellissimo avere un cavallo Voi non vi dimenticate di lasciare un bel like E iscrivetevi al canale, ma soprattutto andate ad ascoltare la nostra canzone Avventure in famiglia Bloom, sto arrivando Eccomi Bloom Buongiorno, come stai? Oh, che carina Bloom, è tutta la notte che sei qui Adesso ti slego e ti faccio fare una bella passeggiata Così ti sciogli un po' le gambe, ok? Allora Ok Bloom, andiamo Bloom, vieni Bloom Bloom, vieni Che puzza Oh no Bloom, ma mi hai fatto di una volacacacca, che schifo Ma ora, come, chi glielo dice al babbo? Ma che dolce che sei A parte quando fa la cacca però, sei molto dolce Ah, quanto ti voglio bene Bloom, stai bellissima E rimarrai sempre qui a casa nostra, che bello Adesso Bloom, è il momento della colazione Babbo, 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 vieni Dai babbo, vieni un secondo, muoviti, dai babbo Giorgia, che c'è? Ma che ti urli? Che vuoi? Mi viene il sole, la capalla, vai babbo, vieni Arrivo, aspetta Non mi direi che ha fatto la cacca, eh Non mi direi che ha fatto la cacca Giorgia, sto arrivando, mi dai un secondo, per favore Dai Ah, peru peru ragazzi Guardate qui Ma quanto è grossa questa Mamma mia, non lo sopporto più questo qua Non lo sopporto più, sto arrivando, sto arrivando Dimmi Giorgia, cosa c'è? Dimmi Mi sieni la cavalla che gli devo preparare alla colazione Ok, dai, te la tengo veloce Fai veloce perché devo togliere quella cacca gigante Che non è un pony questo qua È un elefante Ti muovi per favore Mi sto mangiando anche tutta l'erba Che colazione gli devo? Cioè, le mangierebbe a una a una Cioè, una montagna Che poi, Bloom, c'ha i miei stessi gusti Anch'io amo le carote Bloom, lo stai arrivando Bloom, guarda che ti ho portato Mamma mia Vai, tieni Ok, tieni, lo puoi tenere per te per piacere? Posso andare? Sì, va bene Oh, meno male Mamma mia, è affamata, Bloom Che poi so che i cavalli non finiscono mai di mangiare Mangiano sempre Mangia tutto, Bloom Mi raccomando, eh Che ti ho preparato Una colazione Super buona Babbo, babbo Mi dai la mano Me la tieni, Bloom, di nuovo Per favore Dai, vieni Giorgia, ma questo non mi fai lavorare Dimmi, cosa vuoi? Trenta volte mi hai chiamato Dimmi, cosa vuoi? Eh, la potresti tenere Che vado a prendere le cose Per fare il bagnetto Ma che dite per bagnare adesso, Giorgia? Eh, sì, babbo Ho capito Ma ogni volta mi chiamo Non la puoi legare lì alla straccionata Comunque, questa è l'ultima volta che te la tengo Ok, vai a prendere le cose veloci Dai Ti sto mangiando tutta l'ebba, ragazzi Fatto? Sì Oh, brava Tieni, che aiuto ad andare via Va bene Ok, ragazzi Ho preso la vadecetta Che dentro ci sono Tutte le cose per fargli il bagnetto Cioè, non proprio bagnetto Ma per dargli delle spazzolate E comunque per farle un po' rimposcare Ovviamente Tutta rosa Blum, questo qua non è da mangiare Blum, blum Non è da mangiare Questo qui sarebbe per gli zoccoli Ma tanto non ce l'ha bisogno Non c'è bisogno E... Qui ci sono tutte le cose Per spazzolarle E fare... E fargli fare tutto Ragazzi, questo qui serve Per togliergli il pelo Oh, ciao Blum Che carina che sei Adesso va spazzolata Adesso ti spazzolò E questo servirebbe Per togliere i peri morti Brava Blum Sei bravissima Blum, sei la mia Migliore amica Quindi resterai Sempre con me Visto che Blum è stata bravissima E non si è mossa Gli diamo un bel biscottino Questo qui Oh, brava Blum Oh, che carina Che carina che sei Blum Ti voglio un sacco di bene Oh, non ti voglio mai lasciare Non ti lascerò mai Mai E proprio mai Adesso gli do Un po' di pieno Vieni Blum Altra cibo Ma che schifo Blum Hai fatto di nuovo la cacca Io direi di andare via da qui Perché se lo scopre il babbo Si arrabbia Sento troppo silenzio fuori Andiamo a vedere Che sta combinando Giorgia Ah, eccola lì Sta giocando con Blum Ok Certo ragazzi Giorgia si impegna così tanto Con Blum C'è proprio affezionata Sicuramente ci rimanerebbe male Se gliela portassero via Anche se io non pedi tanto Così smetterei di togliere tutte quelle cacche gigante Dal mio giardino Ragazzi Chi ce l'ha sta squillando E sapete chi è? La protezione animali Ah, vediamo Pronto? Sì Sono salvo Sì State chiamando per Blum Ok Ditemi tutto Avete trovato I proprietari Del cavallo Ok Sì Ovviamente Venite a prenderlo Ok Quando? Subito Ah Ok Ok Allora vi aspettiamo Siamo qui Sì sì Il cavallo sta bene E si sta giocando con Giorgia Ok A dopo Ragazzi avete sentito Era la protezione animali Che vengono a riprendersi Il cavallo Blum E ora Chi glielo dice a Giorgia? Soprattutto come glielo dico Che sei molto affezionata Vabbè Mi faccio coraggio E vediamo come la prende Ecco ragazzi è lì Giorgia Allora speriamo bene Giorgia Giorgia Senti un po' Sì Dammi questo a me Senti Giorgia Ti devo dire una cosa molto importante Non so se ti piacerà Però Facciamo così Questo lo leghiamo un attimo lì alla staccionata E viene a casa con me Va bene Va bene Andiamo a legarlo Vieni Blum Ma mamma che mi devi dire? Giorgia entriamo e te lo dico Dai vieni Dai Eh Babbo Su parla Che mi devi dire? Giorgia ti devo dare una brutta notizia Prima o poi doveva arrivare Ed è arrivata oggi Mi hanno chiamato dalla protezione animali E hanno trovato i padroni di Blum E quindi tra qualche minuto arriveranno Per portarsi via il cavallo Giorgia Giorgia ti avevo detto che prima o poi qualcuno veniva a riprenderselo Ok? E ti avevo detto un sacco di volte Non ti affezionare al cavallo Dai Giorgia Oh babbo Io ci sono affezionata da Blum Non la voglio mai raggiungere Un parole giusto Ragazzi mi sa che non l'ha preso tanto bene Giorgia Dai in attimo Blum Io non voglio che ti portino via Perché tu sei il cavallo più bello del mondo Devo trovare un modo per non farti portare via Mi è venuta un'idea La nascondo così se nessuno la trova Non la possono portare via E adesso devo trovare un modo Devo trovare un posto dove nasconderti Blum vieni Tenuto in mente un posto dove nascondere Blum Laggiù in fondo Vieni Blum Vieni Blum vieni Ti nascondo Ti nascondo qui Così nessuno si può trovare Ok io vado su Ragazzi E' proprio arrabbiata Giorgia E voi aiutateci Lasciate un bel like E iscrivetevi al canale E continuate a seguirci Per vedere come andrà a finire Giorgia Dove sei nascosta Giorgia Sento un po' Lo so che sei triste Però tra un po' Arrivano i proprietari E lo devono portare via Dove l'ha lasciato Dove è il cavallo? Dove è il cavallo? Mi sa che è scappato Si è scappato Giorgia E' un mese che sta a casa nostra Ha fatto la cacca dappertutto Ora giusto giusto In questo momento è scappato Ma poi come ha fatto scappare Che la casa nostra è tutta chiusa Scusami E io babbo Che ne so Io l'avevo lasciata qui E a un certo punto Sono andata in casa Sono ritornata qui Da scomparsa Si si Giorgia Ho capito Vai La vado a cercare io Perché di sicuro Tu l'ha nascosta Bloom dove sei? Ragazzi di sicuro Giorgia Ha nascosto Bloom Per non farla portare via Tanto immaginavo che questo poteva accadere Qui è una zona morta Dove non ci viene nessuno Però come vedete Il cavallo non c'è Tanto babbo non c'è E' scappata Se l'ho detto Si è scappata Lo so che l'hai nascosta Qui è l'unico punto dove Io nasconderei un cavallo Perché è una zona Abbastanza un po' brutta Però non vedo niente Giorgia Dove è nascosto Bloom Dai che tra un po' arrivano E se lo devono portare via Lo so che sei triste Dove è nascosto il cavallo Per piacere Dai Spero che non lo trovi Il babbo e il cavallo Così Resta qui Come per sempre Ma dove l'ha messo Questo cavallo Ecco Guardate dove E' laggiù Povero Bloom Giorgia Mi viene a dare una mano A portare su Bloom Per favore Tanto l'ho trovata Vieni con me Oh Wuff Come hai fatto a trovare L'avevi nascosta bene Giorgia Godi degli ultimi minuti Con Bloom Perché tra un po' Lo vengono a portare via Ok No Ok nulla Giorgia Vabbè Mi sa che hanno suonato Mi sa che sono proprio loro Tu aspetta qui E non lo nascondere di nuovo Per favore Va bene Arrivo Prego prego Venite Buonasera Oh buonasera Piacere salvo Siamo venuti Ok Piacere a riprendere Bloom Ok E' qui che sta giocando con Giorgia Che non è tanta contenta Comunque Venite con me Giorgia Sono arrivati Quelli della propria animale Per portarsi il cavallo via Giorgia sono arrivati Bisogna ridargli il cavallo No ma Non voglio E non so Giorgia che ti sei affezionata Io te l'avevo detto Non dici affezionare più di tanto Però ora bisogna portarlo via Perché non è nostro il cavallo Ora va riportato al proprietario Ok No Dai Giorgia Lo prendo io Vai Vediamo poi come possiamo risolvere questo Questo problema Ok Vai Dai dagli un abbraccio Salutala Ciao Bloom Mi voglio tanto bene Ok lo do a voi Ok Ciao Bloom Lo accompagniamo Vai Dai Giorgia Andiamo a salutarla Vieni Ma io non voglio che la portano via Mia Bloom Boverina Non è giusto Mi c'era affezionata Ci giocavo ogni giorno Dai Giorgia Non ti preoccupare Adesso noi la portiamo In un maneggio bellissimo Qua vicino E te la puoi venire a trovare Quando vuoi Va bene Anzi Lei sarà molto felice di vederti Ok Dai Giorgia Ti ha detto che tanto la puoi andare a vedere Quanto ti pare Giorgia Ma io la voglio ora La voglio subito Sono qui per sempre Giorgina Dai lo so Amore che sei dispiaciuta Vieni qua Siete un po' Giorgia La spazzolavo Giorgia Giorgia facciamo così Ascoltami bene però Mi devi ascoltare Ok Allora Se tu quest'anno andrai a scuola Ti comporti bene Farai tutti i compiti E non porterai note a casa Ok Forse Parlando anche con la mamma Prossimo anno Ti possiamo comprare un cavallo Quando sarai proposta Ok Sei contenta? Sì Va bene Vieni qua E in ogni caso Se comunque vuoi andare a salutare Bloom Ci andiamo Ok Ok Sei contenta? Sì Giorgia allora a questo punto Io direi di salutare i nostri amici Perché abbiamo terminato un altro video Sì Oggi un po' triste Perché Giorgia si è separata Dal suo cavallino Bloom Che si era molto affizionata Era da un mese Che stava a casa Non lo sei Anche se sono contento Così io giù da pulire tutte quelle cacche Eh papà Non è una cosa mia con i nostri amici Ragazzi se questo video vi è piaciuto Lasciateci tanti like Attivate la campanella Per gli aggiornamenti E se ancora l'avete fatto Iscrivetevi al nostro canale Ma soprattutto Andate ad ascoltare La nostra canzone Avventure in famiglia E io No E io E Giorgia Vi salutiamo Con un grande Wow Ma papà Ma io voglio bruma Pensavo di averla condentata Ma mi sa di no Vabbè Giorgia dai Noi siamo Salvo E Giorgia Wow Di video Sembra una pioggia Con mamma Cinzia Quante ne combiniamo Tra giochi E risalte Sai che ci Mi portiamo Wow